Benvenuti a questo nuovo video relativo alla programmazione linguaggio grafico G per LabVIEW. In questo video potremo vedere cosa sono i waveform chart. I chart è una struttura che serve a visualizzare e a codare i dati che vengono prodotti dal programma direttamente da LabVIEW oppure possono essere acquisiti. Cosa fa? Accoda i nuovi dati a quelli già visualizzati in modo da conservarne per un certo tempo una traccia temporale. Su un chart è possibile vedere i dati letti correttamente accodati a quello che i nuovi punti siano inseriti dal lato sinistro del grafico, mentre i vecchi poi usciranno dal lato destro. I chart di questo tipo questi tre tipi di chart hanno modalità diverse di visualizzazione. Abbiamo lo scope, lo strip e lo sweep chart. Il tipo di grafico, lo strip chart, ha un display a scorrimento simile a quello dei grafici su carta. Mostra i dati correnti che scorrono continuamente da sinistra a destra sul grafico, con i vecchi dati a sinistra e i nuovi dati a destra. Gli altri due hanno una modalità di tracciamento di dati simile a quello degli oscilloscopi. Ad esempio, per quanto riguarda il grafico scope, quando la curva raggiunge il bordo destro, tutta l'area viene cancellata e inizia l'acquisizione di nuovi dati, dipende dal bordo sinistro. Il grafico sweep agisce in modo simile al precedente, ma il display non viene cancellato. Quando la curva o quando i dati raggiungono il bordo destro, a quel punto appare una linea verticale rossa che segna l'inizio dei nuovi dati e si sposta lungo il display via via che questi vengono visualizzati. Dove si trovano i waveform chart? Si trovano nel menu Control della cartella Graph del pannello frontale. Abbiamo Graph, Waveform Chart. Bene, adesso vediamo in che modo possiamo utilizzare questi grafici direttamente con LabVIEW. Ecco, questo è l'ambiente di programmazione LabVIEW dove abbiamo le nostre due solite finestre, il pannello frontale dove andiamo a mettere gli oggetti e il diagramma blocchi dove andiamo a collegare gli oggetti e creiamo il nostro programma. Come dicevamo, ci servono dei waveform graph. Ecco, graph, waveform chart. Adesso allarghiamo a tutto schermo questo e prendo uno. Posso fare copia e incolla. Ed ecco qua i miei tre. Questo qui lo rinomino, dico che è il mio sweep chart, cambio l'etichetta, la label, questo qui lo faccio diventare il nostro scope, togliamo il valore numerico 2 che non ci serve e questo qua diventa il nostro strip. Benissimo. Adesso vogliamo vedere il funzionamento di questi tre grafici di tipo waveform ma con modalità di visualizzazione diverse l'uno dall'altro. Passiamo al diagramma a blocchi dove andiamo a creare il nostro programma. Per adesso metto da questa parte tutti i miei tre grafici e vado a prendere una struttura di tipo while loop. Vado a mettergli un controllo, crea una costante, va bene anche così, e poi vado a creare qualcosa che serve a inviare dei dati a questi tre grafici. La cosa più semplice che posso fare è andare sui valori numerici e trovo random number da 0 a 1. Cos'è il random number da 0 a 1? Possiamo vederlo direttamente cliccando su Show Context.
vado sopra, ecco, mi dice che questo oggetto produce un numero a doppia precisione a virgola mobile compreso tra 0 e 1. Il numero generato è maggiore o uguale a 0 ma meno di 1. La distribuzione è uniforme. Quindi questo mi dà dei numeri, un generatore di numeri casuali a random, ovviamente compresi tra 0 e 1. Se voglio dei valori superiori a 0 e 1 basta moltiplicare questo valore per una costante. Quindi vado a prendere un operatore numerico di moltiplicazione e lo moltiplico mettendo una costante. Posso mettere 10 di questo valore, me lo moltiplicherà, il valore in uscita dal generatore lo andrà a moltiplicare per 10. Adesso questi dati che sono continui, perché il ciclo while loop continua, non ha una serie numerica definita, vado a collegarlo sull'1, sull'altro e sull'altro ancora. Andiamo a cliccare sul loop tunnel e gli diciamo che non deve essere che mi deve far vedere l'ultimo valore, ma mi deve far vedere tutto l'indice, cioè tutti i valori, tutti i miei dati indexing. Possiamo notare che le linee arancione che mi indicano che sono valori numerici non è più una linea sottile, non è un valore al passo alla volta, ma sono tutti dati, sono tutti una serie di dati numerici. Quindi Babi usa questa logica per far vedere che qui c'è un singolo dato, qui invece sono più valori, più dati. E vediamo che al momento tutti e tre i nostri grafici lavorano tutti quanti nello stesso modo, perché non ho ancora cambiato la modalità. Quindi vado a cliccargli sopra, su Update Mode gli dico che questo qua deve essere il mio sweep, lo vedete? Questo deve essere il mio scope e questo rimane il mio strip. Infatti per sicurezza lo andiamo a vedere, siamo sullo strip mode. Così vediamo la differenza di gestione, di visualizzazione dei dati, ma siamo leggermente veloci. Così possiamo rallentare la visualizzazione cliccando un attimo chiudiamo il programma, andiamo sull'altra pagina e inseriamo un temporizzatore, timing, mettiamo una costante ogni secondo e mezzo, sono in millisecondi. Rilanciamo il nostro programma. Ecco, vedere che adesso ogni secondo e mezzo vediamo l'aggiornamento dei valori. Forse un secondo e mezzo è un po' troppo, facciamo così. Innanzitutto vado a scegliere Tools Palette, questa paletta, perché voglio formattare un attimo il nostro, anzi prima andiamo qua, Dark Plot mi va bene così, il colore della linea la voglio ad esempio blu, il colore della linea la voglio anche vedere, lo spessore della linea la voglio leggermente, così faccio anche su questo, il colore voglio vederlo in questo colore qua, un bel rosso, e per quanto riguarda lo spessore scelgo lo stesso, facciamo così anche da questa parte, il colore, adesso prendiamo un giallo,
e lo spessore della linea ovviamente uguale agli altri. Adesso posso cambiare il colore dello sfondo e scegliere bianco, bianco. Il giallo forse è meglio cambiarlo da questa parte. Il colore, non scegliamo un verde, sì, eccolo qua, è già meglio. Rilanciamo il nostro programma. Ecco, vediamo che lo sweep chart, man mano che aggiorna i dati, cancella quelli vecchi, vediamo l'aggiornamento dei valori. L'ultima cosa che possiamo vedere è, dal momento che abbiamo creato una costante per regolare il tempo, invece di una costante voglio crearmi un comando, quindi vado sul numerico, prendo una manopola, ingrandisco la manopola, che è sempre, ovviamente considerando che in millisecondi 10 sarebbe 10 millisecondi, faccio 2000, così ho la possibilità di cambiare l'acquisizione e la visualizzazione dei dati da 0 secondi fino ad un massimo di 2 secondi. Ovviamente vado a collegare la mia manopola, vado a cambiargli anche l'etichetta, timer dati, ok, andiamo a rilanciare. Ecco, questo è quando non c'è nessun tipo di temporizzazione, lo metto quasi ad un secondo, ecco, vediamo che si aggiorna ogni secondo, così ogni mezzo secondo, così ogni secondo e mezzo, e ci siamo creati il nostro comando per comandare ogni quanto vogliamo aggiornare i nostri grafici. Bene, spero di essere stato sufficientemente chiaro, che il video sia stato di vostro gradimento. Vi auguro una buona continuazione e arrivederci al prossimo video.